Rotterdam Unlimited, Rotterdam senza frontiere, 178 culture diverse per quello che è uno dei festival di strada più grandi del mondo. Alla fine di luglio si sono dati appuntamento in questo parco centinaia di olandesi originari di Capoverde. Isolate e povere di risorse, le isole di Capoverde vivono sostenute soprattutto dai legami migratori col resto del mondo. In Olanda, ma soprattutto qui a Rotterdam, i capoverdiani sono di casa da tempo, riuscendo a integrarsi perfettamente con la popolazione locale e oggi danno un forte contributo a quell'eclettismo culturale che nei Paesi Bassi come altrove si esprime principalmente nella musica, nella danza e nel cibo. Un esempio di integrazione da valere anche per il resto d'Europa. Qui a Rotterdam, la seconda città olandese che ospita il più grande porto di Europa, cominciarono ad arrivare negli anni 60 in cerca di occupazione nel settore marittimo. Molti erano già sbarcati negli Stati Uniti, altri in Portogallo, nell'Africa occidentale e in Sud America. In Italia, badanti e domestiche capoverdiane, tra i primi migrati ad arrivare nella più recente ondata migratoria, erano già a Roma nel 1957. Più che un festival, sembra una festa familiare, con un'atmosfera di eccitante allegria a cui collaborano grandi e piccini. E sono soprattutto i giovani che rimproverano agli immigrati di prima generazione una mentalità e un comportamento troppo europei, i più decisi a sfoggiare colori vivaci e musica africana e giamaicana.